Eu praticamente vou falar praticamente somente italiano. Eu sei que sicuramente você vai tendo dificuldade de me escutar, de entender, não tem problema. Tenta de escutar italiano. Por quê? Porque sicuramente é um pouco difícil tentar de falar espanhol, português e italiano junto. Mas a gente vai tentar de se esforçar. Entanto, compartilha essa live por os teus amigos, compartilha para as pessoas que tu conhece, compartilha essa live, essa aula que a gente vai fazer junto, para que você possa ter a possibilidade de aprender italiano. Vamos lá salutare le persone. Ciao Rosario! Rosario, come stai? Ciao! Ciao anche qui dall'Instagram, ciao Correa, ciao Roseli, ciao Augusto dalla Spagna, ciao Luce, ciao Tabata, ciao Marcia, come stai Marcia? Ciao Erna, Sueli di San Paolo, ciao Igor, ciao dal Perù, saluto dal Messico, ragazzi siamo proprio da tutto il mondo ragazzi, siamo dal Messico, Argentina, ci sono persone del Perù, del Brasile, sono persone della Spagna, ragazzi siamo proprio tanti, siamo proprio tanti in questa lezione che noi faremo insieme. Io sono molto felice, sono molto contento di poter stare qui con voi, perché io lo so che tante persone vogliono ascoltare la lingua, una delle lingue più belle del mondo, una delle lingue più interessanti del mondo, e questo io sono felice per questo. Io voglio darti il mio benvenuto, tu che sei qui in questo momento. Per chi non mi conosce, io mi chiamo Simone. Io mi chiamo Simone Ingra, io sono italiano nella città di Milano e aiuto. Antes yo ayudaba solamente brasileño y ahora ayudo para ti también que habla América Latina. Antes eu ajudava somente pessoas que falavam português, mas agora ajudo também pessoas da América Latina. Eu empecé a decidir de me expandir em todo o mundo. Todo o mundo é italiano. Vamos saludar outras pessoas. Vamos saludar Silene, Márcia, Ezequiel, Silene, olá Brasil, olá de Equador, Maie, como estás? Nalva, Silene, Bolívia, ciao Liliane, ciao Riccardi, come state? Tutto bene? Spero che voi state bene. Come state passando la quarantena in America Latina? Come va la quarantena in Brasile? Raccontatemi un po', me cuenta un poco come che estás la quarentena nel Brasile, in América Latina. Me conta um pouco como está sendo a quarentena aqui, aí no Brasil e na América Latina. Aqui já acabamos, aqui já estamos tranquilo, podendo sair. Olha, cortei os meus cabelos, isso é uma boa notícia. Eu consegui cortar meus cabelos, por isso eu sono riuscito a tagliare i miei capelli, e questo diciamo è una buona notizia, perché praticamente sono riuscito a poter tagliare i miei capelli. Erano lunghi i miei capelli, mamma mia, erano tanto lunghi. Ragazzi, adesso in questo momento noi inizieremo la nostra lezione, la nostra amata bellissima lezione, e adesso io vou virar a câmera. Come noi facciamo? Io adesso vou explicar em português e em espanhol para ti. Agora, nosotros vamos a hacer praticamente una clase haciendo dos verbos, un verbo, na verdad, dos conjugación de los verbos, pero yo voy a hablar solamente en italiano para ti. Acá tú que habla español vai mirar la traducción e depois serão as frases. Você que fala português, eu vou falar somente italiano, para que você possa já ter a possibilidade de treinar um pouquinho sobre a fase da escutar, mas ao mesmo tempo eu vou falar para você de repetir comigo cada frase, de repetir comigo cada exemplo de frase, para que você possa ter a possibilidade de treinar também não somente a escuta, mas também a forma da fala, entendeu? Aí você vai ver aqui a tradução. Essa aqui são pessoas para América Latina que não falam português, e para você que fala português, que é do Brasil, praticamente aqui terá a tradução, entendeu? Eu vou fazer a explicação em italiano, por quê? Porque tem gente que fala espanhol e tem gente que fala português, e é por isso que é melhor praticamente falar italiano para vocês.
Perfetto ragazzi, in questo momento noi faremo un verbo molto interessante, un verbo laddove noi possiamo vedere, diciamo, un verbo interessante che è io ho. Io ho. Io ho praticamente sarebbe praticamente la prima coniugazione del verbo io tengo o eu tenho. Questo verbo è un verbo praticamente molto interessante dove spiega la possibilità di avere qualcosa, di possedere qualcosa. Per esempio, io posso possedere un familiare, io posso possedere un amico, io posso possedere un'amica, io posso possedere una penna, una casa, io posso avere non lo so, un libro, un quaderno, una scuola, un'università. Quindi quando io parlo la parola, l'espressione della coniugazione io praticamente sto dichiarando, io sto parlando che io possiedo qualcosa. Io possiedo qualcosa. In questo caso io dico la parola, la frase io ho, che in spagnolo si parla io tengo, che in portoghese si parla eu tenho. Per te che tu parli spagnolo io tengo, per tu che parli portoghese eu tenho. Però in italiano sarebbe io ho. Io ho. Adesso noi cercheremo di fare qualche frase insieme. Io voglio che in queste 5 frasi che noi faremo insieme, io voglio che tu praticamente ripeti con me queste parole. Perché se tu ripeti con me queste parole, tu avrai la possibilità di poter allenarti. Allenarti significa treinamento, treinar sulla pratica della lingua italiana, perché io voglio che tu parli la língua italiana, porque eu quero que tu habla la língua italiana, porque eu quero que você fala o idioma italiano, capito? Per questo in questo momento noi faremo qualche frase insieme. Io leggerò per te tutte e 5 le frasi e dopo tu praticamente noi parleremo piano piano, va bene? Vai, andiamo. Io ho fratello, io ho una casa, io ho una sorella, io ho un lavoro, io ho una lezione. Perfetto, adesso io parlo un po' più piano per te. Io ho fratello, io ho una casa, io ho una sorella, io ho un lavoro, io ho una lezione. Questa parola qui di lezione sembra praticamente che è una Z forte, non è una Z di z, di zanzara, per esempio, che sarebbe moschito in portoghese, ma sarebbe lezione un po' più forte. Lezione, lezione. Perfetto, adesso è il momento di tu ripetere con me. Ora è il momento di tu repetir comigo. Agora é o momento de você repetir comigo essas frases. Eu vou falar muito lento para que tu pueda repetir. Eu vou falar devagarzinho para que você possa repetir. Va bem? Tá bom? Eu vou falar 3 idiomas, eu vou tentar só de falar italiano. Io parlo solo italiano in questo momento. Vai! Prima frase. In questo momento la prima frase è io ho fratello. Per questo ripeti. Io ti lascio il tempo. Io ho fratello. Io ho fratello. Che cosa sarebbe io ho fratello? Io ho fratello significa eu tenho um irmão. Io tenho um irmão. Io ho seria io tengo. Já expliquei antes para tu que entrou agora. Io ho fratello seria io tengo un hermano. Io tengo un hermano. Eu tenho un irmão. Io ho fratello. Io ho fratello. Capito? Diciamo ancora l'ultima volta affinché tu possa ripetere con me. Io ho fratello. Io ho fratello. Perfetto, adesso passiamo per la prossima frase. La seconda frase sarebbe una frase che è molto simile al portoghese, allo spagnolo, all'italiano, perché casa
e si parla sia in italiano, sia in portoghese, sia in spagnolo. Per questo è facile di poter ripetere. Adesso ripetiamo insieme questa frase piano piano. Ho, io ho una casa. Io ho una casa. Io ho una casa. Che praticamente significa che io sto parlando, sto dichiarando che io possiedo qualcosa, io possiedo in questo momento, perché il verbo tenere, il verbo ter in portoghese, spagnolo, quello che sia, praticamente un verbo di possedere. Quindi in questo momento quando io parlo, io ho una casa, io sto dichiarando, io sto dicendo che io possiedo una casa mia, una casa che ho comprato, una casa che ho preso per me stesso o per la mia famiglia o per un figlio, per una figlia. Io non ho figli, io non ho famiglia, ho solo mio padre e mia madre, i miei fratelli, mie sorelle, però diciamo ci sono le persone che comprano una casa. Io ho una casa significa che io possiedo una casa, che sarebbe io tengo una casa, eu tenho una casa. Perfetto, adesso la terza frase che noi faremo, che noi facciamo, adesso Gomes, fica tranquila, Gomes. Eu vou te hablar agora. Fica tranquila. Eu vou hablar tradução para ti, para que habla português e espanhol. Não te preocupa, não se preocupa pela tradução, gente. Eu vou traduzir para você, que seja em português e em espanhol, viu? Fica tranquillo, tá? Adesso noi facciamo la terza frase, che sarebbe, io parlerò piano per te, io ho una sorella. Io ho una sorella. Quando io dico io ho una sorella, significa che io possiedo un parente, io possiedo qualcuno della mia famiglia, qualcuno che può praticamente che io possiedo come parente, come familiare. Sorella sarebbe hermana in spagnolo. In spagnolo hermana, in portoghese sarebbe irmã. Quindi quando io sto dicendo, sto dichiarando che io ho una sorella, io sto parlando che eu tenho uma irmã. Eu tenho uma hermana. Entendeu? Capito? Entendeu? Entendeu? Capito? Quindi praticamente è questo. Adesso tu ripeti con me questa frase affinché tu possa parlare bene. Va bene? Io ho una sorella. Io ho una sorella. Capito? Io ho una sorella. Quindi io sto dicendo praticamente che io possiedo una sorella. Io possiedo una irmã, una hermana. Capito? Perfetto. Adesso noi passiamo per la quarta frase. La quarta frase che noi facciamo in questo momento sarebbe io ho un lavoro. Quando io dico che io ho un lavoro, io sto dichiarando che praticamente io possiedo un lavoro. E io possiedo, parliamo in portoghese e in spagnolo, sarebbe io tengo un trabajo. In portoghese eu tenho un trabalho. Quindi quando tu stai dicendo io ho un lavoro, tu stai dicendo praticamente che hai un lavoro che fai nella vita, non lo so che cosa tu fai di lavoro, una persona può fare il professore, l'insegnante, lo psicologo, l'ingegnere, poi non lo so, l'insegnante, la persona può fare il muratore, il medico, l'infermiere, l'infermiera, diciamo che ci sono tanti lavori, però in questo momento sta parlando in modo generale, che sta dicendo io ho un lavoro. Quindi ripeti con me questa frase, poi piano piano, ripeti con me, va bene? Io ho un lavoro. Io ho un lavoro. Perfetto. Adesso la quinta frase che noi praticamente facciamo è praticamente io ho una lezione. Vamo là. Io ho una lezione, io sto praticamente dicendo che io tengo una classe. Io tengo una classe.
Eu tenho una aula, praticamente in spagnolo e in portoghese, la traduzione. Quindi in questo momento tu che stai dicendo io ho una lezione, in questo momento adesso stiamo facendo una lezione. Io sto facendo una lezione per te nell'Instagram, Facebook, in quello che sia. Quindi io sto facendo lezione. Lezione sarebbe classe in spagnolo e aula in portoghese. Quindi quando io sto dicendo io ho una lezione, significa che in questo momento, in questo preciso istante, io sto facendo una lezione. Può essere una lezione a casa, una lezione a scuola. Diciamo che adesso, in questo momento, diciamo che in questo periodo di tempo che siamo, noi stiamo facendo lezioni di più a casa. Per chi fa l'università sta facendo lezioni a casa, non più al vivo, e quindi diciamo che in questo momento adesso stiamo facendo una lezione online. Quindi in questo momento quando io dico che ho una lezione, io dichiaro così: io ho una lezione. Io ho una lezione. Adesso parliamo piano piano. Agora a gente vai falar devagarzinho. Agora vamos falar pouco a pouco para que tu pueda repetir. Io ho, ho una lezione. Lezione. Perfetto ragazzi, adesso noi in questo preciso momento andiamo per la seconda coniugazione. La seconda coniugazione sarebbe tu hai. Quando io parlo tu hai, in questo momento io sto dicendo in spagnolo o portoghese tu tienes. Mi perdone se às vezes a acentuação não é perfeita, é porque eu tenho o computador em italiano. Perdoa se por acaso tem algumas letras em português que não são escritas bem, mas porque eu tenho o teclado do computador em italiano, entendeu? Mas quando eu estou falando tu hai, eu estou dichiarando em espanhol tu tienes. In portoghese você tem. Quindi la stessa cosa è tu hai, che io sto dicendo che tu praticamente possiedi, hai qualcosa di tuo. Può essere una cosa, può essere un animale, può essere una persona, può essere praticamente... Bravi, voi state scrivendo bene, molto bene, bravi, bravi. E posso dire praticamente con tu hai che io possiedo un parente, un familiare, quindi tu hai, capito? Adesso andiamo per le frasi. In questo momento le frasi che noi faremo, io leggerò 2 volte per te, veloce, normale e poi piano piano ripeteremo insieme. Tu hai fratello, tu hai gatto, tu hai lavoro, tu hai una casa, tu hai lezione. Perfetto, adesso in questo momento io parlerò piano normale per te. Tu hai fratello, tu hai gatto, tu hai lavoro, tu hai una casa, tu hai lezione, lezione. Quindi adesso andiamo piano piano frase per frase. Adesso tu hai fratello. Quando io dico tu hai fratello significa che tu possiedi qualcuno. Fratello in spagnolo sarebbe hermana. In portoghese sarebbe irmão. Quindi, quando tu stai parlando e stai dichiarando che tu hai un fratello, stai dicendo praticamente che tu possiedi un fratello. Tu hai un fratello che sia grande, piccolo, tu non lo sai, la persona non lo sa, però praticamente io in questo momento sto dichiarando che tu hai un fratello. Quindi ripeti con me piano piano, tu hai fratello, fratello,
fratello. Perfetto. Adesso la seconda frase che è molto simile al portoghese e allo spagnolo, è molto facile, solo che cambia solo un po', diciamo, la scritta. Capito? Quindi in questo momento sarebbe tu hai gatto. Quando io dico tu hai gatto, io sto dicendo praticamente tu tienes un gatto o você tem un gatto. In questo momento però, se tu guardi la scritta, tu praticamente stai vedendo che gatto c'ha due T. Quindi in questo momento l'unica cosa che cambia è questa. Oppa, ma tiriamo via la notifica. Capito? Quindi in questo momento, quando io voglio dire che tu hai un gatto, significa che io nella mia casa, a casa mia, o diciamo io personalmente, non lo so, magari non c'è in maniera specifica, ma in maniera generale, io sto dichiarando che tu hai un gatto. Quindi in questo momento tu puoi ripetere con me. Piano significa lento, devagar, devagar in portoghese, lento in spagnolo, in spagnolo. Perfetto, quindi ripeti con me questa frase. Tu hai, tu hai gatto, gatto, gatto. Exato, Magali. Eu já falei isso. Eu já falei isso. Sicuramente porque você entrou agora. Sicuramente porque você entrou agora, mas è verbo tenere. Quindi in questo momento è tu hai un gatto. Adesso andiamo per la terza frase. La terza frase che in questo momento noi praticamente facciamo è praticamente tu hai lavoro. Quando in questo momento io sto dichiarando che tu hai un lavoro, io sto dicendo in portoghese você tem un trabalho. O in spagnolo, usted está hablando in spagnolo, usted tiene un trabajo. Un trabajo. Quindi, quando tu dici a una persona che tu hai lavoro, significa che questa persona specifica, in questo preciso momento, sta lavorando. Sta lavorando. Quindi in questo momento io dico, tu puoi parlare e ripetere con me, hai, tu hai lavoro, tu hai lavoro. Esatto, Angela, sarebbe la seconda persona singolare del verbo avere, che sarebbe tener o tere in portoghese. Vai, ripetiamo ancora tutti insieme, hai tu hai una casa. Tu hai una casa. Perfetto ragazzi, adesso in questo momento facciamo l'ultima frase di questa coniugazione, che sarebbe praticamente tu hai lezione. Quando in questo momento io sto dichiarando che tu hai una lezione noi abbiamo visto prima praticamente che tu hai lezione significa in spagnolo usted tiene una classe, in portoghese você tem una aula. Quindi in questo momento quando io dico tu hai una lezione, tu praticamente stai dichiarando che quella persona praticamente sta facendo una lezione a casa, sta facendo una lezione in università, a scuola, noi non sappiamo dove in maniera generale perché non c'è un luogo specifico, non c'è un qualcosa specifico con chi, non si sa niente, però sappiamo solamente in questa frase che tu hai una lezione. Quindi in questo momento tu che mi stai ascoltando, tu che stai partecipando di questa lezione, tu praticamente stai facendo una lezione. Tu hai una lezione, tu sei a casa, mi stai ascoltando in questo momento con il tuo quaderno, sicuramente studiando con me, e in questo momento tu hai una lezione. Per questo, ripeti con me questa frase, tu hai, tu hai, tu hai, repete comigo, tá? Eu digo sempre isso. Se você repete comigo, você vai acelerando a sua fluência no italiano, tá? Repete comigo sempre, porque se você repete comigo sempre, não solamente escucha, você pode estar mais fluido o máximo o máximo del tempo, porque o idioma pode praticarlo mais facilmente, entende? Hai, tu hai lezione. Tu
hai lezione. Perfetto ragazzi, praticamente questo. In questo momento io leggerò per te tutte le frasi che abbiamo fatto in questo momento fino adesso. Abbiamo fatto io ho, noi abbiamo visto praticamente per chi parla spagnolo è io tengo, in portoghese sarebbe eu tenho, quindi você que fala português, você sabe que eu seria eu tenho, para quem fala espanhol é eu tenho, para quem habla espanhol é eu tenho, para quem habla português eu tenho. Perfetto, adesso io leggerò per te queste frasi di nuovo. Io ho fratello, io ho una casa, io ho una sorella, io ho un lavoro, io ho una lezione. Perfetto, adesso noi abbiamo fatto anche tu hai. Quando io dico tu hai, in spagnolo sarebbe tu tienes, in portoghese sarebbe você tem. Quindi diciamo che tu praticamente stai dicendo che tu hai qualcosa. In questo momento sto dicendo tu hai una lezione. Capito? Perfetto ragazzi, state scrivendo molto bene, siete molto bravi, siete grandi alunni. Bravi, bravi. Adesso io leggerò per te queste frasi. Tu hai fratello, tu hai gatto, tu hai lavoro, tu hai una casa, tu hai lezione. Ripetiamo ancora, tu hai fratello, tu hai gatto, tu hai lavoro, tu hai una casa, tu hai una lezione. Infatti, in questo momento, quando vuoi parlare tre, tu dici io ho tre sorelle. In questo caso è con la E finale perché in pratica è plurale. Però quando finisce con la E è singolare, quando finisce con la E è plurale. Quindi tu dici io ho tre sorelle. Perfetto ragazzi, io ho cercato di fare questa molto interesante. Yo prácticamente tenté de hacer esa lección muy interesante, muy linda, muy interesante. Por eso, vea de nuevo, compartilha com tus amigos, vea de nuevo porque essas informações vai ficando acá nesse Facebook, onde tu puedes estudiar. São muitas frases, muitos verbos, é muito interessante porque você pode não só por escrever, mas também por escutar o italiano e também por falar. É muito interessante o que você tá fazendo nesse momento, nessa aula. Por quê? Porque você tá vendo a fase da escuta, porque os três pilares para você aprender um idioma é escutar, praticar e estar conativo. E nesse momento você escutou italiano, você praticou italiano comigo repetindo e você praticamente ficou comigo como nativo, entendeu? Per questo, por isso, compartilha com seus amigos, fala para os seus amigos, porque isso praticamente tem a possibilidade de praticamente aprender mais italiano. Repassa sempre essa aula, repassa pelo menos uma, duas vezes, porque assim você vai assimilando, porque agora você assimilou. E praticamente isso. Ragazzi, io sono molto felice per questo, sono molto felice. Io ho visto che voi avete detto che cos'è sorella. Sorella è irmã in portoghese. Quindi, ma poi se tu per caso, io praticamente ho fatto la lezione, diciamo, tu magari sei entrato tardi, você entrou tarde ou você entrou tarde, non lo sabia la traduzione, non sabia la traduzione che io già falei, che io già hablei, ma non ti preoccupare perché praticamente tu puoi rivedere la lezione, você pode mirar de novo la lezione, você pode olhar de novo a aula. Gente, eu tô falando três idiomas. Eu tô tentando de ensinar italiano para você que fala português e espanhol. Para mim, foi uma escolha importante, mas ao mesmo tempo é uma coisa que eu decidi de fazer. Eu decidi de fazer porque o meu foco é para que você possa ter a possibilidade de aprender a falar italiano. Todas as pessoas que praticamente precisam aprender a falar. E eu decidi também de ensinar italiano para pessoas que hablan espanhol na América Latina. ¿Por quê? Porque eu sei que tem muita gente que praticamente não tem professor de italiano na América Latina, em todas as partes da América Latina, de por isso esclava rápido. Io hablo rapido, io lo so adesso. Bueno, gente, ragazzi, io sono stato molto contento. Se você tem uma dúvida,
sobre a aula, me chama e eu vou praticamente responder as suas dúvidas, tá? Talvez eu explicando, talvez falando italiano. É claro que falando italiano tem coisa que seguramente você não vai entender, é normal, porque você praticamente precisa de um treinar, entendeu? Você precisa treinar, mas não se preocupa, tá? O escutar não significa nada. Eu tô tentando falar italiano, mas você vai pegando aos poucos, entendeu? Mesmo se falo rápido, não se preocupa, entendeu? Agora, é importante você ver de novo essa aula. Não te preocupa se eu hablo muito rápido italiano. Não te preocupa porque a coisa mais importante não é entender todo. A coisa mais importante é que tu pueda praticamente mirar o que está escrito, porque a tradução você sabes. Las traducciones, o que nosotros estamos hablando, la frase, los verbos. Por eso, no te preocupes si yo hablo muy rápido italiano, porque la cosa más importante es el treinamento del escuchar e repetir conmigo essas partes. Por isso, não te preocupes, porque lo hablar italiano rápido é solamente para um treinamento. Eu estou falando italiano, ¿por quê? Porque tem pessoas que falam espanhol e português. E eu não posso falar espanhol e português, não posso fazer uma classe de espanhol e de português. Preciso falar o italiano para pessoas que me entendem em português e em espanhol. Entende? Eu espero que você me entendeu. Eu estou falando italiano mais nesse tempo, gente, porque vocês que me conhecem, eu sempre falei mais português com vocês, mas eu estou tentando de falar italiano com vocês. Não se preocupa se eu estou falando rápido para vocês, viu? É normal. Eu não estou dizendo para você que você tem que entender tudo. Não, você entende o contexto, né? A coisa mais importante é que você entende as frases, que você repete, que você praticamente fala, entendeu? Com a tradução, entendeu? E isso praticamente vai treinar a fala. A escuta é um treinamento, entendeu? A escuta é algo que você aprende com o tempo, entendeu? Eu levei muito tempo para aprender o português escutando, levei muito tempo para aprender o espanhol escutando. Precisa de tempo, né? Mas a coisa mais importante é que você repete comigo as frases que a gente fez hoje. Por isso, rever de novo essa aula, compartilha com seus amigos e a gente vai se vendo na nossa próxima aula, tá bom? La gente vai se vendo nessa próxima classe. Gente, muito obrigado, grazie mille ragazzi, io sono felicissimo, sono molto contento di poter aver fatto la lezione con voi. Noi ci sentiamo praticamente nella nostra prossima lezione, tu vedi gli orari qui in alto, c'è anche il mio Instagram, il mio canale YouTube, per questo noi ci vedremo nelle nostre prossime lezioni. Un abbraccio e io voglio portare a voi una ottima giornata. Ciao ciao!